Thank you. Perfectly thank you. On m'a dit qu'ici, à peu près tout le monde entend l'italien, je l'espère, parce que je ne suis pas en condition de faire des traductions avec mon français macaroni. Bon, je veux commencer avec une poésie un peu plus légère qui parle de femmes nues, donc. Mais je crois que c'est aussi une poésie engagée, parce qu'il y a de l'engagement aussi avec les femmes. Je la lis et... Le contenu, en gros, oui. C'est le fait que c'est bien de voir les femmes nues, c'est une très bonne chose, et tous ceux qui sont contre ça, pour les raisons les plus différentes, pour machisme ou pour féminisme, ou pour... parce qu'ils veulent c'est lié à une femme et la cacher, du coup, hein. Ils sont tous dans l'erreur. Il faut laisser, voilà, c'est, le message c'est ça. Il faut que tout le monde profite de la nudité, n'est-ce pas? À peu près, oui. À peu près, voilà. Vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo, è bello, non rompetemi le palle. Non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti, o susiegosi, femministi, che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetemi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sorriso stronzo. Vedere ragazze seminude o nude, nell'armonia del corpo in movimento, è bello, non rompetemi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati, baciatele. E anche fidanzatevisci, purché dopo fidanzate non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici. La seconda, Paris de Saint-Germain. Oui, voilà, le deuxième c'est une espèce de prière, mais avec les mots modifiés par rapport à une prière traditionnelle, c'est ça? Je l'ai écrit après l'attentat du 7 janvier, je crois que vous savez ce qui s'est passé le 7 janvier. Non? Je l'espère, parce qu'en Italie, il était déjà un peu oublié, selon moi, un peu trop oublié. Poi i soliti discorsi, non è la religione, il fanatismo, sì, ma la religione da millenni del fanatismo è un produttore premiato, non si reagisca con l'odio, sì, ma nemmeno con mollezza, sono stanco di discussioni, preferisco pregare. Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. T
timore nostro crepa con noi, vigliaccheria nostra crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua boria. Ci danna, ci danna, ci danna, uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà, come in cuore, così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Tu seul, c'est un poème où il voit, il sort avec une fille qui travaille dans le marché, dans une fromagerie. Du coup, il passe pas mal de temps à couper des tranches de brie. Ouais, je ne sors pas avec elle, je la vois. Non, tu la vois, j'ai pas. Je la vois. Et du coup, elle parle avec elle. Elle, évidemment, elle est pas trop contente de ce boulot-là. Elle et de ses voisins au marché. Et alors que Carlo, il dit, effectivement, tu fais ça, moi, finalement, spoiler, j'écris de toi, tu vois. La tâche de ma vie, c'est de te voir et de te faire vivre un peu dans mon poème. C'est ça. J'ai bien compris. Okay. Voilà. Non si può andare avanti così, a tagliare le fette di brie. Mi hanno fatto questa canzoncina il macellaio e il pescivendolo, dice, e sorride, la ragazza seduta al ristorante pizzeria cinese con tre amiche. Lavora al banco di salumi e formaggi di un mercato all'aperto e racconta. Metto il banco alle 6:30 e alle 7:15 arriva già la vecchietta. Mi dà un etto di cotto. Ma c'hai 80 anni, ma perché non vieni a mezzogiorno? E poi vuole anche il latte. No signora, il latte non c'è. Quello del latte passa alle 9. Ride. Ha il viso fine, i capelli lisci castani. Poi le labbra sottili. Ce n'è che mi fanno sclerare. Poi il sabato, che devo stare anche il pomeriggio, non ne posso più. E allora certe volte urlo, venghino, venghino, che c'è il salame bello. Così mi sfogo. Fai come se fossi al mercato, dice l'amica. E ridono insieme di nuovo. Ma al macellaio, gliela faccio io la canzone, lui che taglia le fette di vitello. E davanti c'è il marocchino che vende la frutta e alle 6 del mattino c'è già la Moretti, quella da 66 cl, sai. Non sta mai zitto. Mi ha detto che è diventato padre. Gli ho fatto i complimenti e lui ha detto che no, che se l'era inventato. Che bisogna inventarsi le cose per stare sul mercato. Poi in tono più basso, la Miriam non ce l'ha più fatta, ha dovuto lasciare il lavoro. Lì, se non sei forte, scleri troppo. Il giovedì c'è quella delle magliette che mette il banchetto proprio attaccato al palo della luce e va avanti tutto il giorno a battere sul palo con una spranga di ferro. Forse, dice l'amica, per attirare i clienti. No, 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 fa lei. Proprio lo fa per rompere i coglioni. Ridono e finiscono la cena. Io finisco la mia pizza, mi alzo, pago il conto, esco e canticchio nella mente. Non si può andare avanti così, a tagliare le fette di brie. Un poco innamorato, ma tranquillo. Salgo in casa per fare il mio mestiere, guardone e parassita. Le racconto. La suivante. La suivante.
quelle sulle stelle. Ok. Stelle vicine. Oui. Le titre c'est Étoile proche. Proche, oui. Et c'est une comparaison entre les grandes beautés sur le corps d'une femme et les étoiles de je ne sais plus quelle constellation, c'est laquelle. Orion. Orion. C'est loin d'ici. C'est pas loin d'ici. C'est très romantique. Voilà. Quelquefois, il y a aussi des poésies un peu plus romantiques. Oui, parfois aussi. Non mi intendo del cielo. Riconosco costellazioni ogni tanto, per caso. Una che so è la cintura d'Orione. L'ho ritrovata subito in tre nei che hai fra seno e seno. Tre puntini in fila verticale che si inclinano scendendo giù dalla parte del cuore. Se con la mano li sfioro, scommetto, ti si increspa la pelle. Queste stelle le amo meglio che quelle del cielo, perché le posso toccare col dito, se tu permetti. E loro mi rispondono. Et alors, ben, c'est très facile, c'est une poésie d'amour où je parle à la femme qui m'aime, que j'aime, que je la aime, elle me aime, parce que d'habitude les poètes écrivent pour les femmes qui ne l'aiment pas à lui. Ça arrive. Quelquefois, hélas, quelquefois il y a de la chance, voilà. Et on écrit pour des femmes qui tu l'aimes et elles t'aiment. Et il faut profiter dans ces cas-là. Pendant le temps qui dure des mois ou des années. Ouais. Et l'idée est que s'il y a l'amour, on n'a besoin de rien. De rien. Bon, de rien. Mais nous ne faisons pas le spoiler. Non, excellent. Ma se noi, facciamo un giro con la Vespa quando la scrocco a mio figlio. E facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo la colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo a un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori. Ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da un euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo, la pazienza, lui passa. Noi per mano, noi tu. Tu come puoi pensare che ci manchi qualcosa? Allora, la dernière poème. C'est un poème sur la ville où moi j'habitais, Karl Clark habite toujours, c'est Turin. Et le titre c'est La Petite Turin. La Petite Turin, en vérité. La ville pourrait être aussi une autre ville parce que c'est une idée de fuir. Non une fuite. Mais j'étais à Turin et donc on est à Turin. Exactement. Ça arrivait à Turin. Fuga. Scrittore in fuga col cranio fracassato a Porta Palazzo, dolcezza di agrumi. Su camion da Sicilia. Oppure odore, capri, anacardi, cardinali. Addolcite comprati verdi, aiuole, linee austere, palazzo madama e madamine, corrusche con le occhiaie interminabili, malati terminali, agonia di granchi,
nelle umide casse al mercato del pesce bianche trombe scosciate majorette, dalla collina in primavera effluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Tovez, Salesiani, albergo a ore con cioccolatini mattutini, quando Corso Regina nero e giallo come il culo di una vespa punge e muore sotto il tailleur metamorfosi a rovescio. La farfalla si imbruca e si inlarva e si ignora la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo una sera in Corso Bologna. L'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino fa pipì. E la superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù, giù, fino ai murazzi luccicanti di scaglie, roteanti luci azzurre, con profumo di lustre conchiglie, da cui Venere, incompresa, nasce al prato di via Arton, con saggezza di condom, al meglio che non coglie nessun film per via Roma griffata di stronzette. L'angoscia è un'onda immonda che lo afferra e lo circonda minacciosa, e gli manca qualcosa, Torino laboriosa, Torino volontaria, che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la pulisce quasi più non riconosce le sue luci, intubate nel falso cortese, galante, gentile, dura, fredda, col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolate da baratti scandalosi, fra parenti fastidiosi e inquietanti presenze di eminenze, mimetici avvocati, annotati a notai, bottegai, arricchiti, analfabeti, devoti, ma soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore lungo un viale, ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride, lo accoglie, così riprende fiato, così grato di gioia riprende la fuga, la fuga, la fuga. Va bene, questa è una poesia un po' più, visto che siamo rimasti un po' più intimista sulla di gioventù alconica, si intitola appunto Giovani alconici. Le sere di nebbia e inverno, con l'amico, al dopo lavoro ferroviario in Corso Italia, a bere vino di scarsa qualità, per dimenticare ciò che neppure s'era ancora vissuto. Due ragazzi in fuga tra quei vecchi ubriaconi lordi, già vinti, senza sapere neppure per che cosa si sarebbe potuto combattere. Era una tappa di altre 5 o 6 osterie per cui ci avvelenavamo, disposte a stella in una ignobile Vercelli, dove il passato marciva col futuro in una putrefazione calma, dove piccoli muri sembravano invalicabili montagne, e non sapevamo dove prendere il coraggio per andare, non sapevamo dove, a fare non sapevamo che cosa. No, non sembrava vita buona, ma altra fuga non c'era che il bicchiere. Sento una tenerezza indispettita, orfana persino del rimpianto, per quella vecchiaia vissuta a 16 anni. Sono contento di un po' di precaria gioventù trovato adesso, in ben più tarda età.